Siamo qui riuniti oggi per celebrare il matrimonio di Bea e Thomas La stai gestendo molto bene È una brava persona Lo odiavi a morte Ci siamo riavvicinati Accogliamo un nuovo genitore Non così tanto Un padre Padre? Padre? No, tu non sei mio padre Peter! Peter! L'anello! Giusto, scusa È lei l'autrice? In realtà è la storia dei conigli Io l'ho solo scritta Guarda papà, è Peter Rabbit Oh, quanto detesto essere il protagonista È un discolo, vero? Cosa? Tu sei Peter Dipende da chi vuole saperlo Peter! Non combinare guai Te l'ho detto che ce l'ha con me Ma si riferiva a tutti noi Ce l'ho con te, Peter In particolare, non combinare guai Guai, guai Se è questo che pensano di me Forse sto meglio senza di loro No, dai! Che hai da guardare, Santarellino? Vuoi denunciarmi? Io non sono Santarellino A quanto pare sono diavolettino Via! Snommate! Ti chiami Peter Rabbit? Sì Ero il miglior amico di tuo padre Mi chiamo Barnabas Sei senza scrupoli e tosto come lui Dove sono i conigli? Nella loro tana Belli comodi al calduccio Vivrò in eterno! Venite qui! Oh oh! Dividiamoci! Lasciati andare Prova! Mi lascio andare Oh oui! È divertente! Prendo un po' di velocità Prendo troppa velocità! Oh no! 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 Non dovrebbero fare cose da bambini Oh!